Selvaggia Lucarelli ha approfittato della vittoria della cantante svedese all'ESC 2023 per lanciare una piccata frecciata. Cosa ha detto? Ieri sera, sabato 13 maggio, si è concluso l'Eurovision Song Contest 2023. Tra i 26 paesi finalisti ad avere la meglio, alla fine, è stata la Svezia. Il primo posto è andato a Lorin e la sua Tattoo. Quarto posto, invece, per Marco Mengoni, che ha stregato tutti con la sua esibizione della canzone vincitrice del Festival di Sanremo, Due vite. Tra i vari commenti post finale, uno su tutti ha spiccato particolarmente. Si tratta di quello di Selvaggia Lucarelli, che ne ha approfittato per lanciare una velata bordata al ministro dell'agricoltura italiana, Francesco Lollobrigida. Ma, facciamo un passo indietro. Il ministro Lollobrigida ha fatto recentemente scalpore per le sue dichiarazioni sul rischio di sostituzione etnica e sulla necessità di tutelare l'etnia italiana. Di cosa si tratta? È una teoria del complotto emersa nel secolo precedente, che sostiene l'esistenza di un disegno segreto e transnazionale volto a minacciare la popolazione bianca del mondo. Insomma, una tesi complottistica che va contro la scienza stessa e dalla quale hanno dovuto prendere le distanze persino la premier Giorgia Meloni e Matteo Salvini. Dunque, Selvaggia Lucarelli, vedendo chi si è aggiudicata la vittoria dell'Eurovision, non ha voluto lasciarsi scappare l'occasione per tirare un'ironica stoccata a Lollobrigida. La cantante svedese Loreen, infatti, è sì nata a Stoccolma, ma i suoi genitori sono immigrati marocchini di origine berbera. Eurovision vinto dalla sostituzione etnica, ha scritto sul suo profilo Instagram, insieme ad una foto della cantante con la descrizione delle sue origini.